Ospitare le differenze. È questo il compito affidato da Papa Francesco al popolo lituano. Nel primo discorso ufficiale del suo viaggio apostolico, che lo porterà a visitare le 3 repubbliche baltiche, Francesco ha invitato a percorrere la strada del dialogo, dell'apertura e della comprensione, che possono trasformarsi in ponte di unione tra l'Oriente e l'Occidente europeo e possono contrastare le voci che seminano divisione e contrapposizione, strumentalizzando a volte l'insicurezza e i conflitti. Questo può essere il frutto di una storia matura che come popolo voi offrite alla comunità internazionale e in particolare all'Unione Europea. Voi avete patito sulla vostra pelle i tentativi di imporre un modello unico che annullasse il diverso con la pretesa di credere che i privilegi dei pochi stiano al di sopra della dignità degli altri o del bene comune. Si ama tanto più efficacemente il prossimo quanto più si adopera per un bene comune rispondente anche ai suoi reali bisogni. Papa Francesco è arrivato in Lituania 25 anni dopo Giovanni Paolo II. Dopo la cerimonia di benvenuta all'aeroporto è stato accolto dalla Presidente della Repubblica Lituana, dopodiché il saluto delle autorità, davanti alle quali il pontefice ha chiesto di guardare ai valori di accoglienza e rispetto anima di queste terre. Vi chiedo di mantenere sempre vivo quanto di più autentico e originale vive in voi e che vi ha permesso di crescere e di non soccombere come nazione, la tolleranza, l'ospitalità, il rispetto e la solidarietà, ha chiesto Francesco. In conclusione si è rivolto ai giovani che incontrerà da lì a breve nella piazza della cattedrale a Vilnius, un popolo in cui i giovani trovano spazio per crescere e lavorare, li aiuterà a sentirsi protagonisti della costruzione del tessuto sociale e comunitario. Questo renderà possibile a tutti di alzare lo sguardo con speranza verso il domani. La Lituania che si sognano si gioca nella costante ricerca di promuovere quelle politiche che incentivino la partecipazione attiva dei più giovani nella società.